Una svastica nera ed una lettera A cerchiata di rosso sono apparse sulle mura storiche di Viale Rendina in pieno centro all'Aquila. A immortalare lo scempio fatto del patrimonio storico è stato il commerciante Peppe Colaneri, noto in città per essere stato tra i primi a riaprire dopo il terremoto. L'episodio, oltre allo sdegno e rammarico del maltrattamento del patrimonio pubblico, riporta all'attenzione la dolente questione delle discariche a cielo aperto dopo le notti brave della movida aquilana. Le piazze vicoli del centro storico cittadino sono infatti vittime da anni di inciviltà festaiola che non tiene conto dell'immenso sforzo pubblico per la ricostruzione post-sisma e del decoro cittadino di cui tutti possono godere. I controlli sono tanti ma mai sufficienti a combattere la maleducazione e l'inciviltà. Gli autori di questo gesto così ignobile non si rendono conto che non fanno soltanto il torto al monumento e le mura urbiche della città dell'Aquila lo sono in assoluto, ma anche fanno un torto alla città, alla sua storia e agli sforzi che questa comunità ha fatto anche per restaurare e riscoprire la cinta muraria. I graffiti sulle mura di Viale Rendina sono stati rimossi dagli operai comunali già stamattina, proprio nel giorno in cui si realizza anche un sopralluogo finalizzato alla verifica dello stato di avanzamento dei lavori di riqualificazione delle mura urbiche nel tratto compreso tra il ponte Santa Pollonia e Porta Roiana fino a Porta di Lucoli. Alla presenza del sindaco della città Perluigi Biondi, dell'assessore all'ambiente Fabrizio Taranta e dei rappresentanti della compagnia delle mura e della soprintendenza. Ci saranno interventi anche di consistenza più elevata, abbiamo di nuovo ricoinvolto le associazioni nella cura delle mura perché è un bene che va coccolato tutti insieme. Insomma, quando si arriva nella città dell'Aquila e si vede un monumento così importante, sono mura di questo genere, di questo periodo, non si trovano in giro facilmente, insomma si ha la sensazione di vivere in una città unica.